La vita è un bel frutto, la via c'è un frumatutto, a me mi ha fatto male, c'ho vita all'ospedale. La vita è un lampo, la vita è un lampo, la vita è un lampo. Lo stampo! E l'Alfa Romeo è una macchina. Facciamola acquired insieme quella storia giunta noi prendiamo la pronccire il frutto. E Maschina! Altra cosa, altra cosa! C'è Myra, che cosa? Canta, canta! Let's get the.. La pietra scende, la piso un po' mazzata. Sandra, sauda Sara. Sara, come stai? Io sto molto dentro. E non ho il partito. Un beso, un beso. Buongiorno a tutti. Molto grazie. Ciao, mamma. Salute. Ciao. Ciao, ciao.